Introduzione da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Al delfino di Francia. Canto gli eroi, progenie, alma d'Esopo di cui l'istoria, anco se falsa, in fondo di verità nasconde altri concetti. Tutto parla nel mio nuovo poema, il can, la volpe e fin parlano i pesci, ma ciò che l'uno all'altro gli animali dicono fra loro, di te, lettor, si dice. O figlio illustre di gran re, sul quale guarda benigno il ciel, guarda la terra, d'un re che cento baldanzose teste abbassando, fra poco i giorni suoi col nome segnerà delle vittorie. Altri canti, con voce epica e grande, degli avi, i fasti e le virtù dei prenci. Di piccole vicende, il picciol quadro io per te pingerò dentro i miei versi. Che se all'impresa fia negato il dono di piacere al tuo cor, dolce signore, almen conforti il povero poeta, quel d'averla tentata, umile premio. Fine dell'introduzione. Questa registrazione è di dominio pubblico. La cicala e la formica, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. La cicala e la formica, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. La cicala, che imprudente, tutta estate al sol cantò, provveduta di niente nell'inverno si trovò, senza più un granello e senza una mosca in la credenza. Affamata e piagnucolosa va a cercar della formica e le chiede qualche cosa in cortesia, per poter fino alla prossima primavera tirar via, promettendo per l'agosto, in coscienza d'animale, interessi e capitale. La formica, che ha il difetto di prestar mal volentieri, le dimanda chiaro e netto: che hai tu fatto fino a ieri? Cara amica, a dire il giusto, non ho fatto che cantare tutto il tempo. Brava, o gusto, balla adesso se ti pare. Fine della favola La cicala e la formica. Questa registrazione è di dominio pubblico. Il corvo e la volpe, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Se stava Messer Corvo sopra un albero, con un bel pezzo di formaggio in becco, quando la volpe, tratta al dolce lecco di quel boccon, a dirgli cominciò: «Salve, Messer Corvo, io non conosco uccel di voi più vago in tutto il bosco. Se è ver quel che si dice, che il vostro canto è bel come son belle queste penne, voi siete una fenice». A questo dir non sta più nella pelle il corvo vanitoso, e volendo alla volpe dare un saggio del suo canto famoso, spalanca il becco e uscir lascia il formaggio. La volpe il piglia e dice: «Ecco, mio caro, chi dell'adulator paga le spese, fanne tuo pro, che forse la mia lezione vale il tuo formaggio». Il corvo sciocco intese e, un po' tardi, giurò d'esser più saggio. Fine della favola Il corvo e la volpe. Questa registrazione è di dominio pubblico. La rana e il bove, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Grande non più d'un uovo di gallina, vedendo il bove bello e grasso e grosso, una rana si gonfia più non posso per non esser del bove più piccina. «Guardami adesso!» esclama in aria tronfia. «Son ben grossa?» «Non basta, o vecchia amica!» E la rana si gonfia e gonfia e gonfia, infin che scoppia come una vescica.
borghesi ch'è più il fumo che l'arrosto, signori ambiziosi e senza testa, o gente a cui ripugna stare a posto, quante son le rane come questa? La rana e il bove. Questa registrazione è di dominio pubblico. I due muli, da favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Un mulo che portava sulla schiena dei sacchi d'or per conto dello Stato, tutto superbo camminava al lato d'un altro mulo carico d'avena. Agitando la criniera con la bella sonagliera, del nemico ei fu cagione che attirasse su loro l'attenzione. Tratta dal buon bottin, ecco, una banda piomba sul reggio mulo e una tempesta di colpi piove a lui sopra la testa, che invan sospira e ragli al cielo manda. Poveretto, esclama, a morte mi conduce l'alta sorte. Te, felice, che d'avena non di tesor hai carica la schiena. Buon amico, è questo il guaio degli impieghi illustri ed alti, gli rispose il camerata. Meglio il mulo d'un mugnaio che il dover far certi salti. Fine della favola, i due muli. Questa è una registrazione di dominio pubblico. Il lupo e il cane, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Un lupo, già ridotto al lumicino grazie ai cani che stavano sempre allerta, andando un dì per una via deserta, incontrava un magnifico mastino, tanto grasso, tondo e bello, che pensò di dargli morte provocandolo in duello. Ma vedendolo un po' forte, pensò invece con ragione di pigliarlo con le buone. Comincia in prima a rallegrarsi tanto di vedere il buon pro che gli fa il pane. «E chi vi toglie?» rispondeva il cane, «di fare se vi accomoda altrettanto? Quella vita che voi fate dentro i boschi è vita infame, sempre in guerra e sempre in scrupolo di dover morir di fame, vita stracciata e senza conclusione, che non può mai contar sopra il boccone. Venite dietro a me, mio buon compare, che imparerete l'arte di star bene. Vi prometto pochissimo da fare, star di guardia, guardar chi va, chi viene, abbaiare i pitocchi e dalla luna e a sbasoffiare poi certi bocconi di carne d'ossa, d'anitre e capponi, senza contar la broda in pagamento del menar la coda. Udendo questo, della sua fortuna il lupo si rallegra fino al pianto, ma camminando dell'amico accanto gli venne visto spelacchiato e frollo del buon mastino il collo. «Che roba è questa? È nulla! È nulla un corno! Su via, non darti pena, forse il segno sarà della catena alla quale mi legano di giorno!» «Ti legano!» esclamò cangiando tono. «Né correre tu puoi dove ti piace? Che importa? Importa a me, con la tua pace, fossero d'oro i piatti tuoi ti dono. Non è una vita, no, che mi innamora!» E presa la rincorsa, corre ancora. Fine della favola, il lupo e il cane. Questa registrazione è di dominio pubblico. La mucca, la capra e la pecora in società col leone. Da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Si narra che una volta stringesser comunella la pecora, la mucca, la capra, lor sorella, con il gran signor del luogo, che detto era leone, a questa condizione: che ognuno insieme i danni e gli utili mettesse. Ben stabiliti i patti, avvenne che cadesse un cervo nella fossa un dì della capretta,
che onesta manda a chiedere i suoi compagni in fretta. Giunto il leone esclama: faremo quattro parti. E subito con l'unghie straccia la bestia in quarti. La prima se la piglia, e ciò per la ragione che gli è messer leone. Un'altra parte aggiunge: ancor spettami in sorte, perché sono il più forte. La terza me la piglio perché sono il leone. E se la quarta qualcuno osasse contrastarmi, lo mangio in un boccone. Fine della favola. La mucca, la capra e la pecora in società col leone. Questa registrazione è di dominio pubblico. La bisaccia, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Barba Giove disse un giorno: vengan quanti al mondo sono animali malcontenti, e ciascun di lor mi parli senza fare complimenti, ch'io vedrò dal mio gran trono se si possa contentarli. Il babbione, per suo conto, si dichiara arcicontento, senza tema di confronto. Una bestia, figurarsi, che cammina a quattro mani, così belle di talento, non sarebbe un'ingiustizia se volesse lamentarsi? Ma una grande compassione gli sente in cor per l'orso, che gli sembra un così stupido materiale bestione, così rozzo e disadatto, che i pittori si rifiutano fin dipingerne il ritratto. L'orso subito protesta contro questa insinuazione: quel che a lui sembra malfatto, corto in coda e grosso in testa, una macchina pesante senza garba e proporzione, è piuttosto l'elefante. A sua volta anche costui, che è un buonissimo pedante, dice mal della balena: tutta schiena, tutta schiena. Ogni mal è del vicino, e per essere discreti fa lo stesso panegirico la formica al moscherino. Barba Giove, soddisfatto, li rimanda in santa pace. Per venire adesso al fatto, non vi sembra che a un dipresso anche noi facciam lo stesso? Linci a scorgere del prossimo i difetti, siamo poi talpe cieche sol per noi. Quando viene in questa valle, porta ognuno sulle spalle una duplice bisaccia. Dentro a quella che sta innanzi, volentieri ognun di noi i difetti altrui vi caccia, e nell'altra mette i suoi. Fine della favola, la bisaccia. Questa è una registrazione di dominio pubblico. La rondine e gli uccellini, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Molte cose una rondine vedute nei suoi viaggi aveva di là del mare. Viaggiando c'è sempre da imparare, e tanto ben la nostra rondinella apprese a strologare il cielo e i venti, che ai naviganti indizio era di tempo bello o di procella. Venne il tempo che getta le sementi della canape in terra il contadino. Vedendo questo disse: state attenti, uccelli, non mi va questa faccenda. Per voi semina insidie quella mano, per me, se c'è pericolo, saprò ben volarmene lontano. Da quei solchi vedrete uscir gli inganni, trappole e reti e panie ed altri affanni, come dire la morte o la prigione. Dunque, aggiunse la rondine prudente, codesti grani subito mangiate. Ma gli uccelli risposero a fischiate. Essi risero poi della balorda che, mentre era sì ricca la stagione e pieno il campo d'ogni altra pastura, volesse profetessa di sventura costringerli a mangiar roba indigesta e cruda come questa. Fossero stati mezzo milione, non bastavano ancora a ripulire una provincia di quell'erba dura. Uccelli, non mi va questa faccenda, la rondinella ritornava a dire, ma l'erba cresce presto e non vi attenda di non aver creduto il pentimento. Quando la neve coprirà la terra, sarà divertimento di tanta gente in ozio agli uccellini il far con lacci e trappole la guerra. Voi non potete, come è dato a noi, e come fan le gru, fan gli stornelli, passar del mar, dei monti oltre i confini.
altro dunque per voi non rimane che starvene al sicuro dentro i crepacci d'un cadente muro. Seccati di sentirla predicare, a far rumore cominciano gli uccelli, come i troiani usavano di fare se la bocca Cassandra appena apria. Così per questi, come accadde a quelli, quando rimaser presi, purtroppo s'avverò la profezia. Anche fra noi succede tal e quale che non sentiam che il sentimento nostro, se non è sopra, non si crede al male. Fine della favola La rondine e gli uccellini. Questa registrazione è di dominio pubblico. Il topo di città e il topo di campagna, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Un topo campagnol venne invitato, con molta civiltà, a un pranzo di beccaccia allo stufato, da un topo di città. Seduti su un tappeto di Turchia, coi piatti avanti a sé, mangiavan quella grassa leccornia, felici come re. Se il trattamento e il piatto fu cortese e squisito io non dirò, ma solo avvenne un fatto che sul più bello il pranzo disturbò. Voglio dir che alla porta s'intese tutto a un tratto un gran rumor. L'un scappa che il diavolo lo porta e scappa l'altro ancor. Passato quel rumor torna al suo posto il topo cittadin e vuole che del pranzo ad ogni costo si vada fino in fin. No, basta, disse il topo di campagna, vieni diman da me. Non si mangia seduti in pompa magna, ghiottonerie da re, ma si mangia e nessuno t'avvelena il pane ed il bicchier. Senza la pace, anche una pancia piena non gusta il suo piacer. Fine della favola Il topo di città e il topo di campagna. Questa registrazione è di dominio pubblico. Il lupo e l'agnello, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. La favola che segue è una lezione che il forte ha sempre la miglior ragione. Un dì, nell'acqua chiara d'un ruscello, bevea cheto un agnello, quando ecco sbuca un lupo maledetto, che non mangiava forse da tre dì, che pien di rabbia grida: e chi t'ha detto d'intorbidar la fonte mia così? Aspetta, temerario, maestà, a lui risponde il povero innocente, se la guarda di subito vedrà ch'io mi bagno più sotto la sorgente d'un tratto e che non posso l'acque chiare della regal sua fonte intorbidare. Io dico che l'intorbidi, arrabbiato risponde il lupo digrignando i denti, e già l'anno passato hai sparlato di me. Non si può dire, perché non era nato, ancora io succhio la mammella, ossire. Ebbene, sarà stato un tuo fratello. E come, maestà? Non ho fratelli, il giuro in verità. Queste son ciarle, è sempre uno di voi che mi fa sfregio, è un pezzo che lo so. Di voi, dei vostri cani e dei pastori, vendetta piglierò. Così dicendo, in mezzo alla foresta, portato il meschinello, senza processo, fecegli la festa. Fine della favola Il lupo e l'agnello. Questa registrazione è di dominio pubblico. L'uomo e la sua immagine, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Al signor Duca della Rochefoucauld. Un uomo molto di se stesso amante e che, senza rivali, d'un bell'uomo si dava l'aria, in ciò fisso e beato, se la prendea di rabbia con gli specchi, che dicea tutti falsi e accusatori. Per trarlo d'illusion fece la sorte benevola che, ovunque egli girasse con l'occhio, non vedesse altro che specchi. Specchi dentro le case e in le botteghe dei merciai, specchi in petto e belli imbusti e fin sulle cinture delle belle. Ovunque, insomma, a risanarlo, il caso gli faceva balenar davanti questo tacito consigliere delle belle. Al mio Narciso allora altro non resta che andare, per fuggir tanto tormento, in paesi selvaggi e sconosciuti, ove di specchi non vi fosse il segno.
ma specchio ancora o illusion discende ivi un bel fiume che da pura fonte sgorga e l'attira di sì strano incanto che non può dal cristal torcer lo sguardo. Della favola è questa la morale, che non d'un solo io traggo a beneficio, ma di quanti son folli in questo mondo. L'anima umana è l'uomo vanitoso, troppo amante di sé. Gli specchi sono gli altri difetti in cui come in speglio ogni nostro difetto si dipinge. E il libro delle massime, o mio duca, è quel fiume che l'anima rapisce. Fine della favola, l'uomo e la sua immagine. Questa è una registrazione di dominio pubblico. Il dragone di molte teste e il dragone di molte code, da Favole, di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Narra la storia, che fu già in Lamagna, del gran sultano un certo ambasciatore, così millantatore del suo paese, che al cospetto un zero eran per lui le forze dell'impero. «Come?» un tedesco fece a lui osservare. «Noi contiamo dei vassalli in questa terra così potenti che potrebbe armare un esercito ognuno in piedi di guerra. Questo, soggiunse il turco intelligente, un certo caso mi richiama in mente, strano, ma ver, che è capitato a me. Mi trovavo per caso in una selva quando venne a passar dietro una siepe un'idra a 100 teste tanto orrenda che non vidi giammai la più tremenda. Ma più del mal fu grande la paura che il grosso corpo della brutta belva non poteva passar di quella siepe attraverso la fessura. Stavo pensando a si strana avventura quando un altro dragone con un sol capo sopra un gran corpaccio e non so quante code alla riserva dietro la siepe a un tratto si affacciò. Prima col capo aprissi una finestra, per questo il corpo e poi le 100 code dagli arbusti tirò a poco fuori dall'impaccio. E questa, io credo, in ultima sentenza, tra il tuo signor e il mio la differenza. Fine della favola, il dragone di molte teste e il dragone di molte code. Questa registrazione è di dominio pubblico. I ladri e l'asino, da Favole, di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Due ladri avevano rubato un somarello e a pugni il disputavano fra di loro. Quando ecco sul più bello un terzo sopravviene, che piglia orecchia lunga e se lo tiene. Dei piccoli paesi ecco la storia, che sono alla balia di questo o quel vicino prepotente. Mentre il turco, il rumeno e il transilvano accorrono alle prese, un altro arriva, per esempio inglese, che piglia per sé l'asino e lascia agli altri un bel niente in mano. Fine della favola, i ladri e l'asino. Questa registrazione è di dominio pubblico. Simonide salvato dagli dèi, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Ma l'erba ha detto, ed io gli do ragione, che la lode eccessiva mai non è per tre classi speciali di persone, gli dèi, le donne e i re. La lode il cor solletica alle belle, che si mostrano grate o tardi o presto, in quanto ai numi si racconta questo. Simonide doveva un grande elogio scriver d'un atleta, e non sapeva proprio cosa dire. L'atleta, oltre la forza, non aveva gran meriti, e di suoi, gente alla buona, vivea anzi sconosciuti alla Carlona, da far disperare anche un poeta. Or che pensa Simonide? Accozzate quattro parole intorno all'argomento, girò la vela al vento e sparse d'eloquenza i più bei fiori su Castore e Polluce, che direi degli atleti due santi protettori. Lodò le imprese, le battaglie e l'arti, onde brillano i due santi gemelli, in tal copia di storie e fatterelli, che il loro panegirico occupò del discorso almeno tre quarti.
L'atleta, udendo questo, assai poco contento, pagò del panegirico una parte e disse: «Va da Castore e Polluce, che del talento pagheranno il resto. Ma perché non ti sembri villania, vieni oggi a desinare a casa mia, che un boccon mangeremo allegramente in lieta compagnia». Non volendo mostrarsi scompiacente e per non perder forse anche quel poco, Simonide accettò. La brava gente fece onore al cuoco, si bevve e si mangiò, lieto ciascun del suo migliore umore. A un tratto entra correndo un servitore a dirgli che due giovani l'aspettano di fuori. Esce Simonide e resta gli altri a tavola per non perdere un tempo così bello. Eran Polluce e Castore in persona, che dell'elogio in prima il ringraziarono. Poi, vattene, gli dissero, da questa casa che di fesso suona. Ed ecco a un tratto una trave si schianta, cade il solaio ed anfore e bicchieri, e piatti rompe e va sopra i coppieri. Inutil dir che quella gente ghiotta uscì pesta e storpiata, e per far la vendetta più salata, per conto del poeta, ebbe l'atleta anche una gamba rotta. La fama andò a suonar la sua trombetta per dritto e per traverso, e a un uomo tanto caro a quel lassù si pagaron gli elogi, il doppio che agli altri ed anche più. Ogni Bertoldo non guardava i soldi pur d'avere un elogio da Simonide, in lode degli antichi suoi Bertoldi. Tornando a Bomba, io dico che l'incenso ai numi e pari lor non è mai troppo, e l'arte fa benissimo, mi pare, se dal lavor ritrae qualche compenso. Si stima l'arte che si fa pagare. Il favor che il potente all'arte dona, a gloria sua ritorna. Già fu l'Olimpo amico all'Elicona. Fine della favola. Simonide salvato dagli dèi. Questa è una registrazione di dominio pubblico. La morte e il disgraziato, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. In suo soccorso, un misero, la morte chiamava notte e dì. «O cara morte, o fortunata sorte, morire i mali terminar così!» La morte viene all'uscio e si presenta, certissima di fargli un gran favor. Ma l'altro si spaventa e si mette a gridare: «Oddio, che orror! O morte, o brutta, orribile figura, va che mi fai morire di paura!» Mecenate, uom di talento, si racconta che abbia detto: «Voi ficcatemi in un letto, pesto, monco, senza fiato e dai mali assassinato, purch'io viva son contento. Per qualunque cosa accada, brutta morte cambia strada». Fine della favola. La morte e il disgraziato. Questa registrazione è di dominio pubblico. La morte e il boscaiolo, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Sotto un fastel di legna, non men che sotto il peso degli anni, un boscaiolo, curvo, accasciato e stanco, andava trascinando il doloroso fianco verso la sua capanna. Ma tanto è il male e il peso che il poverino affanna, che posto in terra il carico, a dire cominciò: «Qual dura sorte in questo mondo sconclusionato il ciel mi serbò! Sempre col pane in lite e per soprammercato la moglie, i figli, i debiti, le tasse e l'angherie che fanno a un pover'uomo la vita irta di spine. O morte, a questi mal poni un rimedio e un fine. La morte, che non usa farsi aspettar giammai, vien subito e: in che cosa, esclama, o buon fratello, posso giovarti? O grazie, soltanto ti chiamai perché mi aiuti a reggere un po' questo fardello. E la morte è un gran rimedio a chi è stanco di soffrir. Sarà ver, ma piace agli uomini più soffrir che morir». Fine della favola La morte e il boscaiolo. Questa è una registrazione di dominio pubblico. L'uomo stagionato e le due amanti, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi,
registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Un uom, già stagionato e brizzolato, credette giunto il momento propizio di prender moglie e mettere giudizio. Erano molte quelle giovani ancora e belle che gli facevano la corte, ma quell'uom, che era ricco e ancora forte, prima voleva veder, toccar con mano. In queste cose chi van pian va sano. Due vedovelle, alfin, prese possesso del suo cuore, di cui l'una forse un po' giovane per lui, e l'altra più verso l'età canonica, che si teneva in prezzo ed in figura, correggendo con l'arte la natura. Le vedove venivano assai spesso in casa, e or quella, or questa, per vezzo carezzandogli la testa. La vecchia gli strappava ogni momento qualche capello nero, e l'altra gli strappava quei d'argento per far che il galante fosse a ciascun d'esse somigliante. E strappa il nostro innamorato s'avvide ai troppo tardi di restar fra le due tutto pelato. Questo, egli disse, è un saggio avvertimento di cui proprio vi son molto obbligato. Addio, belle, di moglie or faccio senza. Non mi sento d'aver tanta pazienza di fare a modo suo, che se l'è trista non c'è testa pelata che resista. Fine della favola. L'uomo stagionato e le due amanti. Questa registrazione è di dominio pubblico. La volpe e la cicogna, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Monna Volpe un bel dì fece lo spicco e invitò la cicogna a desinare. Il pranzo fu modesto e poco ricco, anzi, quasi non c'era da mangiare. Tutto il servizio in ultimo costrutto si ridusse a una broda trasparente servita in un piattello. Or capirete se, in grazia di quel becco che sapete, la cicogna poter mangiar niente, ma la volpe in un amen spazzò tutto. Per trar vendetta dell'inganno, anch'essa la cicogna invitò la furba amica, che non stette con lei sui complimenti. La volpe, a cui non manca l'appetito, andò pronta all'invito. Vide e lodò il pranzetto preparato, tagliato a pezzi in una salsa spessa, che mandava un odore delicato. Ma il pranzo fu servito, per dispetto, in fondo a un vaso a collo lungo e stretto. Ben vi attingea col becco la cicogna per entro la fessura, ma non così Madonna Gabbamondo, per via del muso tondo e non ridotto dell'anfora alla piccola misura. A pancia vuota e piena di vergogna se ne partì quell'animale ghiotto, mogio mogio, la coda fra le gambe, come una vecchia volpe malandrina che si senta rapir da una gallina. Vuol dimostrare questa favoletta che chi la fa l'aspetta. Fine della favola, la volpe e la cicogna. Questa registrazione è di dominio pubblico. Il ragazzo e il maestro di scuola, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Racconto questa per mostrar d'un tale la stupida burbanza magistrale. Un ragazzo, giocando al fiume in riva, cadde nell'acqua e forse vi periva, se non avesse un salice afferrato che, dopo Dio, lo tenne sollevato. Mentre nell'acqua e sta fino alla gola, viene a passare un maestro di scuola. «Aiuto, aiuto!» grida quel che annega. Il maestro si ferma e a lui che prega, con una voce burbera e nasale, gli somministra questa paternale. «Ah, scimunito! Ah, sciocco! Ah, babbuasso! Guarda dove si caccia il satanasso, andare pure a prender dell'affanno per questi tristi, ossì che vi faranno morir tisici. Ah, poveri parenti, a cui tocca di questi malviventi. Ah, i tempi tristi, o i figli traditori». E quando ebbe finito il tiro fuori. Quanti non sono a mondo altri pedanti e brontoloni e critici ignoranti, razza dotta più in chiacchiere che in scienze, che Dio conserva nostra dannazione. In ogni cosa, a torto da ragione, bisogna che si sputino sentenze. Prima di pena, tirami,
se poi il bel discorso lo diremo poi. Fine della favola. Il ragazzo e il maestro di scuola. Questa registrazione è di dominio pubblico. La gallina e la perla, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Razzolando una gallina, una perla ritrovò, una perla vera e fina che all'orefice portò. Giudicando con ragione che una perla alla fin fine non è poi quel tal boccone che conviene alle galline. Tale qual quell'ignorante che uno scritto ereditò, di buon cuor con un sonante ducatone barattò. Giudicando con ragione anche lui che all'occorrenza un sonanto ducatone vale tutta la sapienza. Fine della favola. La gallina e la perla. Questa registrazione è di dominio pubblico. I calabroni e le api, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Era sorta fra l'api e i calabroni per un favo di miel una gran lite, di cui volevano essere padroni ambo le parti e con furore tale che infine il grande affare d'una vespa fu tratto al tribunale. La vespa non sapea che giudicare. Intorno al miel alcuni testimoni dicevan d'aver veduto bestie alate, giallo, nere, ronzanti e fusolate, ma in queste condizioni potevano essere api e calabroni. Torna la vespa allora a investigare, interroga un intero formicaio, ma le cose non restano più chiare. Allor disse una pecchia: «O non vi pare che duri già da un pezzo questo guaio? Il miele va in malora e a danno nostro, che mentre noi spendiamo in bollo, in tassa, in carta, in procedure di inchiostro, del nostro miel è il giudice che ingrassa. Andiamo invece ed api e calabroni a lavorar nell'orto, e le case e i favi più ben fatti indicheranno la ragione e il torto». Naturalmente dissero di no i calabroni, e il miele alle pecchie la vespa giudicò. Magari si facesse ogni processo come dicon che facciano in Turchia, senza tutta la lunga litania di spese e ciarle inutili d'adesso. Il buon senso va più di tutti quanti i codici, o, sofferto strazi e croci, il giudice di solito alle noci, e non restan che gusci ai litiganti. Fine della favola. I calabroni e le api. Questa registrazione è di dominio pubblico. La canna e la quercia, da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, luglio 2007, Roma. Disse la quercia ad una canna un giorno: «Infelice nel mondo è il tuo destino, non ti si posa addosso un uccellino, né un soffio d'aria ti svolazza intorno, che tu non abbia ad abbassar la testa. Guarda me, che gigante a un monte eguale non solo innalzo contro il sol la cresta, ma sfido il temporale. Per te sembra tempesta ogni sospiro, un sospiro a me sembra ogni tempesta. Pazienza ancor, se concedesse il cielo che voi nasceste all'ombra mia sicura, ma vuole la natura farvi nascere di solito alla riva delle paludi, in mezzo ai venti e al gelo. La tua pietà capisco che deriva da buon cuore», rispose a lei la canna. «Il vento che mi affanna mi può piegar, non farmi troppo male, ciò che non sempre anche alle querce arriva. Tu sei forte, ma chi fino a dimani può garantirti il legno della schiena?» E detto questo, appena il più forte scoppiò degli uragani, come il polo non soffia mai l'uguale. La molle canna piegasi e resiste la quercia anche ai più forti colpi del vento per un po', ma infine sradica il vento il tronco che mandava le foglie al ciel vicine e le barbe nel regno imo dei morti. Fine della favola. La canna e la quercia. Fine del libro primo. Questa registrazione è di dominio pubblico.